un partito politico da una scuola, no? E un giornale siamo stati perché eravamo un giornale, c'era Pippo Fava, però noi eravamo ancora tanto bambini da non capire il concetto di giornale di Pippo Fava, che era una cosa divertente, voglio dire, non era una cosa cattedrantica, no? Però vabbè, il giornale, io in pratica facevo cronaca, no? La cronaca è bella da fare, è una cosa spietata, non fa diventare stronzo, però la cronaca ha regole semplici, voglio dire, aspetta. Dopo che è morto il lettore noi eravamo assolutamente soli, solo delle ragazzine con già dare una mano. Dare una mano vuol dire piegare il giornale che la nostra spiegatrice, che era del 22, non funzionava, no? Ecco, poi dove hanno preteso di pubblicare, naturalmente non era possibile, allora aiutateci a fare il giornale voi e fatevi il vostro giornale, non so se ne no? E siccome però il giornale aveva i siciliani e la terra, i giovani, qui dove era rivisto il livello qualitativo, no? Per cui da noi, infatti, se c'è da parlare, ti faccio un esempio, arrivano 30 ragazzini a 30 scuole, ognuno con il suo pezzo, questi pezzi vengono fotocopiati, fa un quaderno, l'ultima pagina però è un modulo, no? Con le crocette da segnare, allora vengono, tornano nelle scuole, vengono votati, vengono pubblicati, attenti prima 8, 10, quanti che sono articoli, no? Come questi articoli a quel punto vanno in produzione come se fossero un giornale principale, no? Quindi fermo restando che nessuno deve toccare il contenuto, ma vengono riscritti finché io, un altro redattore, è contento. Il record mitico è 14 di scritture, però la media era di 5-6. Io tuttora riscrivo tutto almeno una volta. Questo era il primo fatto artigianale, che era di artigianale, però come non è che è la nostra grande invenzione, è la realtà. Così come la parte politica, le manifestazioni, noi rapidamente abbiamo avuto di non avere niente che da aspettarci dai partiti, no? Dalle persone, da ragazzini sì. Poi si è sviluppato tutto quanto su questo, però anche qui hanno inventato i ragazzini, non noi. Per la scuola idem, la nostra scuola è stata artigianale, no? Ecco, però a un certo punto noi abbiamo fatto dei corsi, dei casini, dei cosi, abbiamo imparato a insegnare e in questo rapidamente abbiamo anche imparato a imparare, no? Però tu non puoi insegnare nulla se non impari contestualmente qualche cosa, no? E anche ancora una volta questo è il percorso di Pippo Fava, capisci? E in sostanza noi abbiamo fatto un giornale ottimo dal punto di vista artigianale, no? Perché il direttore era uno degli anni 50, no? Cioè, ti posso dire, guardi per cortesia al tipografo, no? Lei mi deve eliminare questa vedova, anzi sai che le dico che ci siamo, mi faccia fuori anche l'orfano che ci ha quello mi guarda con la bocca aperta, la vedova e l'orfano nell'antico linguaggio tipografico sono la riga corta e la riga lunga infine, no? Però a Roma non si usava più da 10 anni questa cosa qui, non so se per dire, invece noi siamo nati così convinti e questo era il vero giornalismo, in realtà era il vero giornalismo di molti anni prima, ormai superatissimo. Noi abbiamo avuto sempre il buon senso, visto che non c'era nessuno che dava una mano, di lasciar fare questi ragazzini, anche di vedere cosa si poteva imparare, non so dove andare. E dopo abbiamo dovuto rapidamente imparare a portare la gente in piazza che altrimenti ci facevano fuori uno dopo l'altro. Ma tu pensa Falcone, una volta c'era un casino al vecchio pure, no? Il casino si salvava perché c'era subito la manifestazione dell'Italia, no? Se tu stavi ad aspettare il dibattito della sinistra, ma nel tempo di cacciarli 40 volte, no. Allora dico, noi eravamo poco importanti, quindi noi eravamo spaventati di fare cazzate, quindi eravamo pronti ad accettare qualunque input, non eravamo superbi, pensavamo benissimo di essere non all'altezza, no? E questo ha consentito di accumulare in un contenitore che per caso negli ultimi anni un sacco di belle cose, però dico, la cosa che noi non dobbiamo mai dimenticare, e quando la dimentichiamo chiudiamo legnate, che non è merito perché siamo molto bravi, no? Noi siamo semplicemente talmente scarsi, no? Che siamo portati ad accettare, non so se mi spiego. Inoltre, non essendo completamente bestie, no? E abbiamo un quadro, sia pure rudimentale, del mondo, non si dimenticare, i giorni, per cui voglio dire, quando tu ti vedi Trump seduto a tavola, no? Io bene o male capisco più da dove salta fuori, capisci? Perché quantomeno ho delle rudimentali nozioni di storia americana, non so, da quel punto in poi però io sono ignorante perché io arrivo ad avere, io non sono uno storico, sono un giornalista, no? Quindi uno che deve a volo cogliere la superficie delle cose, però cogliere la profondità no, ci devo studiare, ma soprattutto devo fare arrivare quelli che veramente hanno la specializzazione. Non so, ritengo che siccome adesso ci sono numerosi intellettuali seri,
e non puoi come una volta, sareste voi no? Però intellettuali non è una bella parola, come posso dire, ci sono molti muratori che prima non c'erano, molti scarpari, molti riparatori di orologi, no? Allora a questo punto è quasi istintivo una strategia basarla su queste circostanze. Lo posso fare io, non lo può fare il direttore del New York Times, perché lui è molto più in alto di me, lui ha già tutto, non so lui ha una bellissima carrozza a 8 cavalli, per cui lui non gli interessa di inventare la bicicletta, non ha nessun motivo. Io invece vado a piedi anche con le scarpe rotte, per cui quando vedo uno che cammina, immediatamente mi deve cominciare a fare funzionare, perché questa è l'eredità in buona sostanza, no? Ecco, nel mondo di oggi molte cose nascono dai piccoli, non dai grandi. Zuckerberg è un ragazzo brutto, no? Che non sa come acchiappare le ragazze, per cui gli viene la brillante idea, gli viene a lui, non a quelli intelligenti, di fare una specie di database e di tirarci Facebook, no? Oppure piglia Jobs, per Jobs sono dei tanti hacker del periodo, no? E che però ha la brillante idea di farsi prestare $1.500 vendendo il Volkswagen, non so, però di questi nessuno è un grande scienziato, un grande questo, un grande cosa, però vivono in un mondo che dà opportunità ai giovani in alcune finestre, no? Di produrre moltissimo sul piano delle... Ora io ho la sensazione che voi vi sottovalutiate come area, come caratteristiche sociologiche, non so se vi spiego, mettono lì un Pisapia, come si chiama il sindaco Sala, credo, no? Ecco, cioè che sono brave persone, no? Ma probabilmente non credo che tra 20 anni saranno molto ricordate, no? Mentre probabilmente 2 o 3 delle persone sono qua, probabilmente tra 20 anni saranno ricordate, ma io non perché sono me, perché per caso li vengono a trovare in una particolare società, in un particolare momento in cui si aprono delle porte, no? Si apre e poi si richiudono, no? Se Jobs fosse venuto fuori anche solo 3 anni prima, sarebbe stato un'altra cosa, sarebbe stato un brillante dirigente della Xerox, per esempio. E queste cose le dovete studiare, perché se sentite queste parole vi deve assolutamente venire la curiosità di che cosa ha fatto Jobs, soltanto straordinario, quando è entrato lì alla Xerox, non so, ve lo dico, gli ha rubato alcune idee, cioè si è portato a casa alcune cose, no? L'ha fatto perché era un ragazzaccio maledetto, no? Se lui fosse stato un laureato in ingegneria di lettere non gli sarebbe mai lontanamente venuto nella testa, al massimo avrebbe chiesto umilmente di essere assunto a Xerox, lo so, attenzione, questo non capita sempre, però comincia a essere un discorso complicato.